Rieccoci, Primus Inter Pares, appuntamento del mercoledì, gruppo TV7, vi ricordo siamo in diretta sulla pagina Facebook. L'ospite, l'avete visto, è un ospite conosciutissimo, come avevo anticipato all'inizio di questa puntata, che non ha bisogno di grande presentazione, però questa sera, visto che tutti lo intervistano a livello politico, lo fanno arrabbiare, questa sera abbiamo detto, beh, andiamo a conoscere Roberto Marcato sotto un altro punto di vista, curiosando di qua, curiosando di là, avendo poi un carattere anche molto giovoso, molto allegro, dunque era anche bello conoscerlo in maniera diversa. Ci stiamo riuscendo, un po' alla volta ci stiamo riuscendo. Abbiamo ancora molte cose da chiedere, vedremo se riusciremo a... Che macchina ha Roberto Marcato lei? Ho una BMW nuova o vecchia, cos'è? Per la prima volta nella mia vita ho preso come si chiamano quelle che non nuovissime. A noleggio? No, non nuovissime, ma sono quelle che hanno le concessionarie. A chilometri zero? Sì, una chilometri zero. Per la prima volta nella mia vita. Io ho sempre avuto macchine usate. Sì, ma sto BMW cos'è? 3.000, 2.000, 1.000? No, è un 2000, però adesso... ecco, ammetto, sono un maschio atipico, mi de macchine e dei motori non capisco niente. No, vabbè, però si ricorda se sì, il colore si ricorda il colore della macchina? Nero. Cioè. Perché non l'ha presa giallo-rossa, cioè la macchina così come la Liga Veneta? Perché non c'è... Oppure verde? Esistesse una macchina con il confronto di San Marco, la prenderei subito. Se la fa fare, insomma, mica ci vuole un genio Lei mi dica che è povero. No, io non so povero. Un assessore prende un buon stipendio, insomma. Sì, no, assolutamente, poi bisogna sempre vedere che tipo di vita fa uno, nel senso che io poi... Nella politica, investo subito nel territorio. Dove li investe? Ma no, ma insomma io sono uno che spende anche, insomma, non so che sto là a acciappare, metto via. Sì, non è braccino corto. No. Senta, ma è vero che poi a livello politico, quando un assessore di qualsiasi parte politica prende uno stipendio, poi deve devolvere una parte al partito? C'è ancora questa. Ma è giusto anche? No, ho detto che... E in che percentuale incide nello stipendio? C'è una tariffa, cioè quello che fa parte della Lega deve dare il 10% al partito del PD e quindi che ne so. C'è una lista anche in questa... Beh, insomma, non è che si deve, è un contributo volontario che si dà al partito per consentire al partito di fare le campagne elettorali, per aiutare i candidati, i sindaci, i candidati a fare campagne elettorali. Quanto incide un 10%? No, di più. Nel caso mio anche di più, insomma. Siamo intorno quasi al 20%. Ma è giustissimo? No, non ho detto che ma perché insomma qualcuno lo fa, qualcuno non lo fa. Io trovo che sia morale farlo, perché altrimenti se no... Roberto, non ho detto, sono d'accordo con lei, ho detto solo per capire e spiegare al telespettatore come io volontariamente al partito del 20%. Come tutti presumo ecco, tutti. Poi tenga conto, per esempio, che oltre a dare questo 20% volontariamente... Ma il 20% lo dà al partito della Lega della regione oppure al partito nazionale? No, dai, io come regionale lo do alla regione. Cioè al partito regionale. Quindi avete un amministratore regionale sotto questo profilo, sì, e poi c'è l'amministratore della Lega nazionale e via discorrendo. Perfetto, esattamente così. Poi, per esempio, tenga conto che quando ci sono le campagne elettorali, io faccio campagna elettorale, perché io ne faccio una per me ogni 5 anni, ma ogni anno io faccio campagna elettorale per gli altri, per le europee, per le amministrative, e giro in lungo e largo, ovviamente sempre a spese mie, non chiedo mai nulla al partito, in lungo e largo tutto il nord Italia, Piemonte, Val d'Aosta, Lombardia, Emilia Romagna, Toscana, per fare campagna elettorale per gli altri, quindi sto fuori a dormire, faccio macchina per le persone che mi seguono, cioè, per questo dico, poi dipende che tipo di vita fai. Siccome io trovo che sia un dovere morale per chi ha un ruolo come il mio, essere a disposizione non solo del territorio, ma anche dei tuoi colleghi di partito, cioè io per le europee corro, cioè sono arrivato l'anno scorso ho fatto 89 incontri pubblici in campagna elettorale e io non ero candidato. Sfido chiunque dei miei colleghi a portare questi numeri qua. E ovviamente questi sono costi, però è giusto che sia così. La sua generosità politica è ben conosciuta, quindi sappiamo che lei è sempre disponibile quindi a essere presente nel territorio e dare una mano ovviamente ai colleghi. Lei è partito nella Lega quando c'era Bossi, no? Bossi, cosa ne pensa di Bossi? Bossi è stato... Ma mi spieghi, è stato trattato male secondo lei da qualche collega suo di partito nei tempi che fu a livello nazionale? Perché tutto sommato
anche lui, anche Bossi ne ha combinate qualcuna conosciuta, però è stato trattato male, non doveva essere Io non trattato dimenticherò mai la serata delle scope. Non la dimenticherò, serata delle scope, in cui c'è stato il passaggio sostanzialmente di consegne fra lui e Maroni. C'è stata questa Non so se abbiamo l'immagine anche, eccolo qui, guarda, stiamo proprio vedendo ora, eccolo qui. C'è stato questo passaggio di consegne e io l'ho trovata una cosa inaccettabile. Nel senso che è vero che c'erano dei problemi, è vero che c'era un cerchio magico che influenzava anche negativamente Umberto Bossi, è vero che con la malattia lui aveva perso la capacità forse Ma lei di lo sa, gestire... si diceva che le cattiverie, non lo so, io le dico quello che leggevo, che ha avuto questo ictus su un rapporto amoroso, poi non ha avuto i soccorsi immediati, lei ha conosciuto, non sa com'è la vera storia, oppure se la sa non me la vuole dire? No, cioè io so la storia che sappiamo tutti, nel senso che io so che lui ha avuto questo problema, appunto, e che questo problema gli è costato davvero caro. So altrettanto Ecco, che io sono qua perché c'è stato lui. Sì, ma il partito si è dimenticato di lui, secondo lei? Come dicevo prima, l'ha trattato male? No, Oppure... allora, quella notte delle scope io l'ho trovata terribile e imperdonabile sì, per una per parte... capire, cambi la scopa come nel ballo. No, hanno anche simulato sta cosa, hanno fatto una plastica, l'hanno chiamata la notte delle scope, cioè di scopare via la vecchia Lega. Cosa, si ricorda una volta nel ballare con la scopa tu andavi, prendevi la donna di un altro, gli davi la scopa Sì, all'uomo. no, poi proprio era, come dire, era un simbolo di cancellare la vecchia Lega per arrivare a una nuova Lega. Ma non si tratta così un leader fondatore di un partito, assolutamente no, perché tutti noi, io, Zaia, Salvini, se oggi siamo qui è perché una persona in un momento storico particolare ha avuto una visione e un'intelligenza politica che altri non hanno avuto. Se oggi noi parliamo di federalismo e di autonomia è perché lui ha avuto questo impegno. Ma allora perché l'hanno fatto fuori? L'hanno scopato via, secondo lei? Ma no, ma perché insomma, obiettivamente il partito aveva perso molta della sua capacità propulsiva. C'era questo cerchio magico di persone mediocri anche in certi casi che non avevano una visione politica. C'era la necessità di un cambio di guardia, ma le modalità sono importantissime perché tu puoi pure decidere di fare un congresso e fare un altro segretario e ci mancherebbe, i partiti sono questa roba qua, però lo devi fare sempre con il rispetto di chi, l'ha più incontrato lei? Sì, l'ha più incontrato Bossi lei? Oppure me la faccio una domanda, da quant'è che non vede Bossi? Ma io gli ho fatti gli auguri di compleanno la settimana scorsa, non lo vedo da un po', anche perché ha avuto qualche problemino. Lei li ha fatti telefonicamente? Sì, sì, telefonicamente. Diciamo che l'umore suo è sempre, cioè lui è un leone, in un corpo fragile. Ma cosa ha sbagliato secondo lei Bossi con i figli? Qualcosa non è quadrato verso Ma forse, ecco, forse quello dicevamo prima, se un figlio avesse anche iniziato... l'altro un po' meno, però anche l'altro partecipava sì, vabbè, però, sotto un profilo economico alle ricchezze o non le ricchezze di Bossi. Sì, vabbè, ma insomma, ecco, io credo che l'errore è stato quello di catapultare immediatamente il figlio nello scalano regionale. Avesse fatto il cursus honorum che ho fatto io, per esempio, quindi si fosse candidato a consigliere comunale, assessore comunale, consigliere provinciale, ecco, avesse fatto questo, nessuno avrebbe avuto nulla da dire. E invece lì, ma io so che per esempio a me risulta che lui avesse dei fortissimi dubbi su questa candidatura e qualcuno più realista del re ha premuto perché fosse candidato. E lui... Qualcuno faceva parte del partito? Poteva essere sì, no, faceva parte del partito, era del cerchio magico suo. Familiare, la moglie stessa che le ha detto... No, era un po' del cerchio magico suo, cioè loro immaginavano di creare il successore, ma non si creano così, i successori si creano perché uno ha una capacità di leadership. Lei con Maroni ha un bel rapporto? Sì, ha un buon rapporto, non ci sentiamo praticamente quasi mai, ma insomma... Ma fa parte ancora, secondo lei, della Lega? Sì, assolutamente sì. Maroni è un militante. Scusi la definizione, sì, nel senso organizzativo del partito? No, oggi oppure no. Io intendevo oggi in questo senso. No, oggi non ha ruoli
di dirigente di partito. È un Ma militante. Salvini è diventato quel che è diventato perché all'inizio della sua carriera era uno, perché era un rompiscatole, io lo ricordo, era molto polemico nelle interviste, era anche antipatico nel vederlo inizialmente. Ha avuto successo per quello, secondo lei? Cioè il carattere... Matteo Salvini ha avuto successo per due motivi. Il primo, il coraggio, cioè questo è un ragazzo che ha coraggio. Il secondo, la passione. Io francamente non so come faccia, tanto che arriva alla fine della campagna elettorale che è distrutto fisicamente. E io intanto io dico, cioè prenditi un'ora, va a fare una passeggiata. Lui è instancabile, ha sta passione e sta voglia sempre di stare a contatto con il territorio, con la gente e di non stare a contatto con i poteri forti, ma proprio con la gente, che è straordinaria. E poi il coraggio, lui è un ragazzo davvero coraggioso. Si assume la responsabilità, sa che certe decisioni possono essere pericolose, ma se lui le reputa giuste per la gente... Diciamo che ha girato l'Italia da un partito che viveva solo al nord, oggi va anche al sud. No, un partito che era il 2,9%, oggi è quello che è. No, insomma. sì, ecco, però ricordiamo, come diceva lei nel ragionamento che faceva, nel rischio di Salvini è un rischio anche fisico, perché andare nel meridione, dopo che lui aveva criticato il meridione e anche in maniera importante, ricordiamo... Ma anche qui ci sono le personcine per bene dei centri sociali che non vanno molto leggeri, nel senso che lancia tutto. Ma voglio dire, ma lì andava in un territorio che era ovviamente da parte della Lega. Però anche là hanno capito il messaggio, cioè hanno capito... Però, senta Marcato, è vero, però oggi io analizzo un attimino e guardo i conti e vedo che ultimamente la Lega non è che stia crescendo in maniera esponenziale. Cioè, allora, se uno guarda puramente i dati, poi le faccio una cosa perché lei ha dei grandi meriti e devo riconoscere, lei ha detto io sono della Lega e mi presento come Lega alle regionali, quindi questo le fa sicuramente onore. Però uno guarda e dice, qui in Veneto ha vinto Zaia. Non ha vinto la Lega, perché lei mi dirà correttamente, ma Zaia fa parte della Lega, è indubbio. Però se facciamo un discorso a grandi sistemi, e io dico oggi per quello che ha fatto Zaia, se si presentava, faccio per eccesso, col marchio PD vinceva ugualmente, perché ha vinto l'uomo. Questo non dà un po' in futuro, in prospettiva, un progetto di lavoro della Lega che può essere sì che perda dei consensi che ha raccolto finora il buon Salvini, perché alla fine, Roberto Marcato, l'impressione che uno ha è che crescono le persone, cresce Roberto Marcato, cresce Zaia, la Lega non cresce, anzi rimane lì. Ho un'impressione, è un dato questo significativo, l'ho visto. Secondo lei? Guardi, le rispondo con una citazione latina. Nulla salus extra ecclesiam, non c'è vita fuori dalla Chiesa. Io sono profondamente convinto che io ho avuto questo risultato perché sono della Lega. Zaia ha avuto questo risultato perché è della posso Lega. dire il mio modesto parere? Sì. Io sono d'accordo in parte perché il partito è importante per prendere i voti. Io credo che Zaia ha preso i voti perché è Zaia, credo che Roberto Marcato abbia preso i voti perché è Roberto Marcato, anche, ma non solo. Che fanno parte della Lega. Ne avremmo presi tutti e due, ma glielo dico con molta sincerità. Lo metto in considerazione che fa parte della Lega. No, ma io guarda, glielo dico con molta sincerità. Do merito a lei. Sono convinto che sia il sottoscritto che Luca Zaia, noi avremmo preso molti meno voti se fossimo andati con un altro partito. Cioè che ci sia un valore personale. Io credo che voi due, invece la vedo diversa. Non è così. No, ma è questo che non si capisce. Non c'è una controprova. L'essere della Lega ti dà quell'elemento in più per cui tu riesci ad avere un consenso straordinario. Infatti l'ha detto anche Luca Zaia, io sono innanzitutto leghista, punto. Dopodiché che noi siamo dialoganti con ambiti che magari non sono proprio leghisti, su questo siamo d'accordo, che io sia stato anche in questi 5 anni dialogante con le opposizioni in Consiglio, è vero, io non ho mai considerato l'avversario politico un nemico. Anzi, io lo considero un avversario, cioè una persona che ha una visione diversa dalla mia, ma che è comunque portatore sano di legittime istanze, per cui va comunque ascoltato. Ecco, questo è un atteggiamento che io condivido con il Presidente Zaia, ma senza la Lega noi non avremmo fatto neanche lontanamente forse questo. mi sono spiegato, ma non ho detto questo.
e non lo dirò mai, sono d'accordo con lei. Ho messo prima il nome e poi il partito. Se ha notato, non ho detto che lei o Zaia e il partito sono d'accordo con lei, che ci mancherebbe altro. Oggi se uno si presenta da solo non fa un passo, ma anche con qualsiasi altro partito non avremmo fatto questo. Non ho detto questo, io dico solo che mettevo prima il nome e poi il partito. Definisca, non ho detto importantissimo il partito, però è importantissima anche una persona, perché io credo che il lavoro che Luca Zaia in primis e Roberto Marcato in secondo, perché non è il Presidente della Regione, ovviamente sia stato importantissimo per farli votare alla gente del territorio. Ma come vuol dire, la dimostrazione è Matteo Salvini. Prima di Matteo Salvini la Lega era al 2,9%, con Matteo Salvini noi tocchiamo la vetta al 34%. Cioè, però negli ultimi dati nazionali danno una Lega che non sia in crescita, è un po' in ma è assolutamente normale che sia così, perché qui c'è proprio un motivo tecnico. Noi abbiamo iniziato ad avere la flessione con il lockdown. E questo per un duplice motivo, da un'analisi proprio meramente... Il primo, che quando ci sono situazioni drammatiche, il cittadino, ma anche noi stessi, ci aggrappiamo a chi in quel momento comanda. Lo si è visto con il Presidente Zaia e lo si è visto con il Presidente Conte. Eravamo tutti, il sabato sera alle 11:30, con la diretta che faceva Conte, eravamo tutti davanti alla televisione. Che uno fosse grillino, pidino, o leghista, o fascista, o comunista, erano tutti quanti davanti alla TV. Perché ti aggrappi a chi in quel momento deve prendere decisioni, perché è la persona che in qualche modo ti può dare una risposta e ti può dare la salvezza. Questo primo elemento, quindi si sposta l'attenzione su chi comanda. Due, ovviamente tutta l'attenzione mediatica è riversata su chi prende decisioni. Le opposizioni ovviamente vengono di fatto oscurate ed è questo il motivo per cui un partito che poi aveva toccato l'apice con la partecipazione al governo nazionale ha una flessione. Tenga poi conto che c'è un elemento fisico per cui noi siamo forti quando possiamo andare in piazza. A noi togli la piazza e togli tutto. Non mi sembra che Salvini non sia un uomo che non va in televisione. Ma durante il lockdown ci andava solo Conte, ma è normale che sia così? È normale che sia così? Salvini, insomma, adesso, tutti i giorni, qualsiasi televisione gira. Adesso, ma guardi, ma durante il lockdown andava solo Conte, ma è normale che sia così? Cioè io a differenza di quelli che si scandalizzano, io non sono scandalizzato del fatto che ci andava Conte, ma chi ci doveva andare? Voglio dire, è lui che deve prendere decisioni, è lui che mi deve dire se domani mattina posso uscire, no, di casa, chi devo ascoltare? L'opposizione che dà suggerimenti? No, io voglio sentire chi prende la decisione ed è chiaro che è il Presidente del Consiglio in quel momento. Quindi e poi lo stesso ragionamento vale per Zaia in Veneto? Certo, ma infatti, dicevano, ma Zaia parla tutti i giorni, ma chi vuoi ascoltare? Cioè è lui che fa le ordinanze, ma chi vuoi ascoltare? Ma con tutto rispetto di qualsiasi altro, io sono andato una volta a presentare i provvedimenti che abbiamo fatto per le imprese. Basta, cosa andavo a fare in televisione? Ma è giusto così, ci andava lui, ci andava la collega Lanzarin che era l'assessore al socio sanitario e ci andava Bottacin che aveva tutto il tema della protezione civile. Ma chi ci doveva andare? Infatti qualcuno anche in consiglio diceva ma ci vanno loro, ma chi ci deve andare? Ma cosa vado a fare io? Devo parlare di massimi sistemi. La gente vuole sapere la cosa di cui si sta preoccupando. Punto. E vuole risposte su quello. Quindi viene tutto sfasato. Ecco, ma non la preoccupa allora, al di là del ragionamento che lei mi ha fatto completo, questo calo, non più crescita della Lega a livello nazionale? No, assolutamente. Guardi, sono andato a Castelfranco Veneto per il ballottaggio, abbiamo l'amico Marcon candidato, è venuto giù Salvini sulla piazza 5 di pomeriggio, lunedì. Un tempo da lupi, cioè era in nube, pare che mi mangiasse, e c'era la piazza piena, cioè, più di questo. Quindi io poi i sondaggi va tutto bene, il sondaggio vero è quello che hai con il contatto con la gente. Però le faccio una domanda a Roberto Marcato, e le piazze si riempiono, di tutto vero, ovviamente anche quando c'è Salvini. Io ricordo quando c'era Bitonci, le piazze a Padova si riempivano perché c'era sempre molta gente, il PD, gli altri partiti di Giordani, però ha perso.
L'ultima volta? Sì, l'ultima volta, sì. Cioè, E la domanda, la piazza riempita è un segnale secondo lei di vittoria oppure è un segnale di affezionati importanti, moltissimi, che vanno a vedere e a sentire il leader politico? Ha capito, indipendentemente dalla partita. Perché se io guardo le piazze oggi di Salvini, domani davvero dovrebbe vincere in carrozza, come si dice in gergo. E sarà così. E sarà così. Però, sa, fra 2 anni, 3 anni, magari il vento gira, lei lo sa benissimo com'è la politica. Verissimo, quindi... ma intanto la piazza piena ti dice che tu sei in sintonia con il popolo che vuoi rappresentare, perché francamente che uno parta di pomeriggio alle 4 per andare in una piazza sotto a piova ad ascoltare un politico, cioè, o sei veramente in simbiosi oppure uno dice mi sto a casa, vado alla televisione, cioè, ho altre cose da fare. Ma Salvini attira. Appunto attira perché ha questa capacità di interpretare. Anche perché va sempre in televisione, mediaticamente attirano. Attenzione però, la televisione... Le garantisco che attirano. Sì, ma la televisione è un'arma a doppio taglio. Faccio un paragone, però, no, che sia un'arma a doppio taglio, la televisione poi dà il reale valore della persona che ha di fronte e che sta parlando. Però a livello televisivo, le faccio un paragone sportivo calcistico. Il calcio oggi è famoso per merito delle televisioni, perché i calciatori che vanno in campo, se non li vedi in televisione in primo piano, per terra, vedi Giorgio Bonino che gioca a calcio, Roberto Marcato, ecco, quando viene in piazza Giorgio Bonino, Roberto Marcato, giocatore di calcio, cavoli, l'ho visto in televisione, ha parlato, la televisione ti dà una spinta. Sì, ma è un'arma a doppio taglio perché la televisione amplifica i tuoi pregi e i tuoi difetti. Se io adesso sono qua con lei stasera e inizio a dire una serie di fesserie straordinarie, quante centinaia, quante migliaia di persone sentono le mie fesserie? Cioè domani mattina vado in piazza, la gente mi ride da io. Roberto Marcato quando arriva ma sei uno Semona. No, ma quando arriva qui lei, arriva Salvini, non le dice, dirà il suo ideale politico, le sue idee. Vabbè, ma però se uno può detto che manca un boglio, cioè non so che... Ma non credo sia a livello vostro di nessuno, ma allora evidentemente c'è un valore intrinseco della persona che viene esplicitato e viene amplificato dalla televisione, ma ripeto, quanti leader abbiamo visto poi distrutti anche dalla TV, perché andavano in giro, Grillo stesso adesso lui sta dicendo delle cose che sono... Non è mica stata la televisione però distrugge Grillo, l'ha fatto diventare popolare la televisione, l'ha distrutta la politica, non la televisione. Sì, però adesso lui le cose che sta dicendo, la televisione le amplifica e francamente... Ma non è stata la televisione distrugge, la televisione l'ha portato ad alti livelli. Poi lui in politica... Quando aveva qualcosa da dire. Poi la politica l'ha distrutto. Ma anche, guardi che questo è uno strumento potentissimo. Sì, ma non è la televisione è uno strumento, secondo me viene sottovalutata. Ancora oggi dicono, ma i social sono una parte, ma che la signora Maria, il ragazzino, l'anziano, questo è lo strumento più facile, perché i social te la mettono là a guardare, questo va, tac, e te guardi. Senta, prima la pubblicità c'è una canzone che le piace tantissimo, così poi a rientro la mettiamo in onda così. A me piace molto Perfect Day di Lou Reed, io lo trovo un capolavoro assoluto. Perfect Day di Lou Reed, chiedo a Claudio Regia se riesce a strappolarla, do il tempo, noi andiamo in pubblicità, rimanete con noi tra poco.